Dicono che la mia terra è povera. Maledetta. Non è vero, la mia terra è ricca. Per questo c'è sempre stato qualcuno pronto a saccheggiarla. Il segreto nascosto in questa mappa può farvi vincere una volta per tutta la guerra brigante. Noi siamo briganti. Stavolta nessuno pia i soldi. E' pa' libertà nostra! Una mappa. I biemondesi la stanno cercando. Troverò quel oro. Non so come trovarla. La riporto io. Quello oro dell'agenda del Surt. La professione dice che una donna salverà il suo nome? Io voglio combattere in prima linea, a fianco alla mia gente. Tu idee non ne devi avere. Il profumo è borghese. Fattetemi una brigandessa. La banda Monaco. La mia famiglia è la vostra. Il sicocceditore ci sta veramente. I piemontesi ci accerchiano. Abbiamo bisogno di una nuova alleanza Briganti! Preparatevi alla battaglia Ci hanno messo l'uno contro l'altro Avete fretta di morire? Il tempo dell'oppressione è finito Perché noi briganti combattiamo Grazie per la visione